Ciao, siamo alcuni membri del gruppo Teatro Tempo e per la precisione il cast di Le Prenome Cena tra amici. Io sono Valentina e curo la regia. Io sono Patrizia e sarò Anna. Io sono Roberto e sarò il pizzaiolo. Io sono Silvia e interpreto Babu. Io sono Andrea e sarò Claude. Io sono Danilo e sarò Vansani. Io sono Marco nella parte di Pier. Qui ci vedete in Borghese durante una delle prove. Ma se volete vedere quanto sono interessante? Quanto sono spagato! Quanto sono rullo! Quanto sono dolce! Quanto sono cinico! Quanto sono dirchio! Vi aspettiamo! Assisterete a una commedia divertente ma che saprà anche farvi ripetere. Ah, dimenticavo! Io mi alterno con Silvia per interpretare la parte di Babu. Le Prenome. Cena tra amici. Vi aspettiamo! Certo che sarebbe proprio bello se davvero riuscissimo a cambiarci con uno schiocchio di vita. Così! Così! Quanto sono sbadato Quanto sono sbadato Fai così e tieni il gesto per un attimo Se no non la monteremo mai Deve lasciare un po' di spazio Come ho fatto prima io Infatti rifai il tuo Si vede? Sì Così? Sì Quanto sono sbagato Lo rifacciamo Devi tenere le mani così Non avere fretta Piuttosto lo stai via anche un minuto Poi lo tagliamo Ok Quanto sono dolce E poi sono io dolce Che cazzo stai Io che cazzo Dai vieni fredurosa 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 Vieni vieni fredurosa E c'hai un finale di... Eh no Quanto sono fredurosa Quanto sono imbecilo Io devo dire quando spavisco Stronzo Eh va bene Ormai è una metafora Cinico Cinico Ma questo Sai che è un amico di famiglia L'Udite Poi Per dire Udite Udite Dovete essere in due Tra Udite Quanto sono uccisi Marco Pure sta roba devi fare Gesù, Giuseppe e Maria L'Udite Ragazzi craniosi Non tiene che ricarlo Non c'è no? Ah beh Allora Ti è a posto I francesi Non hanno di dei Non hanno le montagne Allora 翻 Gion Stai decinti eh Ma non lo so Ah dimenticavo Io mi alterno con Silvia Per interpretare la parte di Bambù E ragazzi Altro che Clark Kent Ma chi cazzo Questo non lasciamo E' un misericordio Le pre nomi ce ne ha tre amici Vi aspettiamo Ecco lo dì Porca Ho studiato Sono l'ultimo testo Le pre nomi ce ne ha tre amici Andrea è solo l'ultimo che arriva Pagano a dirlo a tutti Mi sa che paga Andrea per tutti E' l'ultimo che arriva Ma guarda L'ultimo che arriva Mi ha investito Dani Mi ha perduto su Mi ha perduto tre amici E Danilo paga da bere a tutti Sai che novità E Danilo paga da bere a tutti E Danilo paga da bere a tutti E Danilo paga da bere a tutti In tota una E Danilo paga da bere a tutti E Danilo paga da bere a tutti E Danilo paga da bere a tutti Grazie a tutti.